Sì, è il menù E adesso ti prendiamo Io e Bumba Sai, Timon, devo proprio dirtelo Quella canzone mi colpisce sempre al cuore Sì, Bumba Ma adesso basta Timon, che fai? Ma davanti veloce al punto dove entriamo in scena noi due Ma non puoi non andare in ordine Eh no, mio caro amico Io ho il telecomando Ma così tutti si confonderanno Dobbiamo tornare all'inizio della storia Ma noi non ci siamo all'inizio della storia E invece sì, ci siamo e come? Già, ma la gente non lo sa Allora perché non gli raccontiamo la nostra storia? Aaaaaah Ehi, mi è venuta un'idea Perché non gli raccontiamo la nostra storia? Oh, hai avuto proprio una bella idea Facciamo un giretto dietro le quinte Li portiamo dietro le scene Diamo uno sguardo approfondito E mostriamo la storia dentro la storia Perché quello che non sanno è che noi eravamo veramente lì Anche se non sapevano che eravamo lì, capito? È esattamente così, Bumba Questo significa che torneremo all'inizio, Timon? Oh no, Bumba No Torneremo ancora più indietro A ben prima dell'inizio Torneremo ancora più indietro